Posso rivolgere soltanto le contogliarze ai familiari e dire una parola nobile per Renzi. Menzionerò versi di Francesco Petrarca. Di me non piangerti, che i miei dì farsi morendo eterni e nell'interno lume, quando mostrai di chiudere gli occhi aperti. A direi, arrivederci altrove. A voi tutti, che avete avuto la pazienza di ascoltarvi. Ciao Renzi. Grazie.